Il tuo trono è stata una croce, la tua corona fu fatta di spine. Noi ti amiamo e ti adoriamo perché ti sei abbassato fino a noi pur di salvarci. Dalla nostra condizione miserabile, dal nostro pantano fangoso del peccato, tu ci hai tratto fuori. Gloria a te o Cristo, re dell'universo e redentore del mondo.